Una versione in sardo dell'opera di poesie di Maria Carta, Canto Rituale, sarà disponibile da oggi in edicola con il quotidiano La Nuova Sardegna. L'attrice e docente Clara Falina ha selezionato e tradotto le poesie che nel 1975 erano state scritte da Maria Carta in italiano. Il volume Canto Rituale è stato realizzato dalla Fondazione Maria Carta ed è stato presentato ieri nella sala conferenze della sede del quotidiano locale. Il cantautore Beppe Dettori ha eseguito alcuni brani tratti dal suo lavoro dedicato a Maria Carta in Canto Rituale. Erano presenti il direttore della Nuova Sardegna, Giacomo Bedeschi, i rappresentanti in costume sardo del gruppo Folk San Nicola di Sassari e dell'Accademia delle Tradizioni Popolari Città di Tempio. Un ringraziamento particolare è stato portato da Stefano Lavra, presidente dell'ISRE. Al termine è intervenuto Vito Nobile, direttore generale del gruppo SAE. L'incontro è stato coordinato dal giornalista Giacomo Serreli. Nei mesi scorsi una selezione delle poesie di canto rituale è stata tradotta anche in castigliano da Alessandra Sanna, nipote di Maria Carta e docente di lingua e letteratura italiana all'Università di Granada. Le letture sono state curate da Clara Farina, che ha illustrato alcune scelte lessicali e stilistiche adottate nella traduzione. Sende minore, quindi pesaia inanti a s'arbore. Intendia pericuno se vente s'aziminea di muoviesse vicino, ma non baglia niente. E sia col sa corpola di sospannosi in conca, va chieso torino a pe, andende a s'espezza del rio. Grazie.